WOLFSTEIN NEW HORDER Tanta magna per tutti ragazzi, qui è MrBlack Finalmente abbiamo la copia di WOLFSTEIN Appena presa da Open Games ragazzi Quindi oggi farò di tutto pur di portarvelo Questa sera Spero per le 9 quindi... Comunque partiamo subito ragazzi Ok, nuova partita Posso giocare papà Ma cos'è? Ok queste sono ovviamente le Difficoltà del gioco Io non ho mai giocato a questo gioco E partirei con... sono il mio editore No, confatevi sotto Partiamo tranquilli ragazzi Confatevi sotto Ok Mamma mia, mamma mia Mamma mia Sento i bambini Un cane E vedo qualcuno Credo di vedere qualcuno Queste cose Non sono per me Mi muovo su motori rombanti Tra guerrieri Veniamo dalla notte Io resto di guardia Dai forza Ok ci siamo ragazzi Stiamo su Oh Oh cazzo Tubo del carburante Tubo del carburante Tubo del carburante Sì signori Sì signori Sì capo Dove cavolo devo andare? Eccolo Sto premendo Non fa niente Sera una pinza Sera una pinza Siamo una pinza, siamo una pinza, siamo nella merda, siamo nella merda, siamo nella merda Dov'è, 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 dov'è È chiusa, porca merda, è chiusa Qui stiamo andando giù, ragazzi, stiamo andando giù Dove le trovo le pinze, porca merda, dove le trovo? Sta prendendo fuoco tutto Armadietto, armadietto, pinze, pinza, armadietto, pinze Ho preso tutto, ho preso tutto, vai tranquillo Sì, arrivo un attimo, un attimo Stringere sto tubo che qua saltiamo per aria Sì, tranquillo, un po' di, un po' di fiammelle Block a 2 per carona Cazzo, ma è stato chiuso di qua? Per aprire il diario, getta il carico dell'aereo No, ma ragazzi, veloci, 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 che perdiamo quota Taglia tutto, taglia tutto, taglia tutto Tagliamo tutti sti pacchi, via Via le armi, via le armi Porca miseria, stiamo volando di sotto Vi ha tagliato tutto Via, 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 via Conquerto Oh, che cazzo è? Porca merda Madonna, ieri che ci sono Mamma mia, siamo in piena guerra ragazzi Piena guerra, è un casino Dove mi metto? Oh Vai, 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 ci penso io, betta, ci penso io Oh, adesso sì che si fa sul serio ragazzi Sì Sì Siete qua, pezzi di merda Oh, questo? Ah, possiamo anche zoomare, bello Bello Dai, venite fuori So che chiamava aiuto Oh, questo? Unigliù tutti, mettiamo unigliù tutti Madonna Venite qui Ma ti colpi ciò? Oh, oh Via, via, via Esplodi, esplodi Aeree che non esplodono Madonna, quanti ce ne sono ragazzi Ma cos'è? È il teririo Là Si sto sparando io, ma No, che cazzo è? La morte si avvicina ancora Grida il mio nome Non verrò con te oggi Porca merda Mamma mia Da, manda giù No, no, ci siamo Ma vai, prendi il kit medico 200, 200 e salute Ah, la donnina Non so che non c'è Passiamo Diretti alla maniglia E che dobbiamo fare? Dallocato bozzetto Aeree e alleati Quindi? Oh, il caverna Va giù Andato, andato E' andato Dove cazzo stiamo andando? Questo è andato Ma come fa? C'ha un ale in meno, c'ha? Uh, ci la fa Terra, cosa fa? Terra in acqua? Vai, vai, vai C'è, le cazzate Cosa fa? Impazzito Impazzito Porca puttana Muoviti in avanti E premi Uh Carca merda Ragazzi ma Questi non ci stanno con la testa Comunque Oh Votore, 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 votore Sali, sali, sali Sto sportello Il portello Ok ragazzi Il video per oggi Finisce qua Domani Un altro appuntamento Qui su Wolf 10 Qui con Mr. Black Mettete un bel like Se vi è piaciuto il video Se volete che Continui la serie Ci vediamo nel prossimo episodio E al prossimo video Ciao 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 Ciao